Musica Musica Wavebeats music Musica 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 Andiamo, bravi, dai! Guarda che si è quasi sul ponte, vediamo! Oh, grazie, grazie! Saluto il mio amico Roberto, mi fai tutto visto! Roberto, agricoltore! Ciao, grazie! Vai, vai, vai! Vai, vai! Vai! Grazie! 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.